Usiamo le maniere fuori E' ora di dare un po' di calcio Che c'è? Usiamo le maniere fuori Puoi contare su di me? No Attenzione, Bainling, non lasciateli avvicinare Razzioso Usiamo le maniere fuori Puoi contare su di me? Usiamo le maniere fuori Trasmissione in arrivo Raynor, ci sei? Ho rilevato i sopravvissuti di un'altra squadra nelle vicinanze Trovateli e salvateli Credo che l'ultima parte dicesse salvateli Diavolo Ma io che pensavo che ci avremmo giocato a poker Tutto il giorno I nostri alleati sono sotto attacchi Non provocarmi I nostri alleati sono sotto attacchi I nostri alleati sono sotto attacchi È bello vedervi, ragazzi La caverna più avanti è piena di vermi Ci conviene stare attenti Ah, vermi Benone I randaggi spaccano Si può fare Usiamo le maniere fuori I randaggi spaccano Non stare su Hanno appena cominciato Avanti a due a due Dobbiamo respingerli Via, via! Dobbiamo continuare a muoverci O ci schiacceranno Usiamo le maniere fuori Grazie Grazie Sì Da Dobbiamo farlo Adesso Si può fare Sì Il Basta Poi Sì Sono O Cattivo Grazie Ecco O Prendiamo Accomo che non cedere E' un po' di calci. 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 Un po' di calci.